Idol. Sono Maciste. Maciste, venivo da te. La mia gente è distrutta. Mio figlio Lot, prigioniero. Salvami. Vendicami. Io... Aranit. Dove sono gli altri? No, fuggiamo, fuggiamo, uccidono, uccidono tutti senza pietà per nessuno. Devi dirmi chi erano. Chi è stato? Loro, gli uomini Talpa. Ma gli uomini Talpa non esistono. Li ho visti io sbucare dalle tenebre. Hanno seminato strage con la velocità della folgore. Io soltanto sono rimasta. Aranit, soltanto io di tutto il popolo. Quei pochi che hanno lasciato vivi, li hanno portati via. Donne, uomini, bambini. Ho visto il re a cavallo. Ehi, tu! Non c'è più nessuno! Puoi scendere!
sarò il tuo schiavo in eterno. Ti devo la vita. La vita la devi a tua madre. Come ti chiami? Bango. Ascoltami, Bango. Ogni uomo che nasce riceve in dono la libertà. Non ci debbono essere né schiavi né padroni. Hai capito? No, padrone. Buongiorno, padrone. Tu, mio capo. Andiamo. Sì, padrone. Sai dove? E dove? Dagli uomini talpa. Aspettami! Aspettami, padrone! Aspettami! Tanti cavalli e neanche un uomo. Questi cavalli dovranno pure avere dei padroni. Appunto, perciò io direi di andarcene. Ti dice niente, Bango? La talpa è buona da mangiare. Stai attento adesso. Hai visto? Sì, padrone. Hai capito? No, padrone. Dormiremo qui. Ma non è un bel posto per dormire. Io conosco una grotta. Laggiù! Sotto quel grande albero dormiremo benissimo. Vanno verso la grande quercia. Bisogna avvertire Qatar. Qatar! Qatar, due uomini sono penetrati nel nostro territorio. Devono essere... Chi? Il negro dell'altra notte e il bianco fortissimo. Si preparano a dormire
sotto la grande quercia. I guerrieri si tengano pronti. Appena farà buio, usciremo. Ma la tua ferita? Non ti preoccupare, va. Non speravo tanta fortuna. Il cielo mi ha concesso di riparare subito. Di riconquistare la fiducia dei miei uomini. Di placare la tua collera, padre mio. Tutto è pronto. Vada. Sarà molto doloroso. Non mi importa, purché io possa impugnare le armi questa notte stessa. Nostra potente luna, luce della nostra notte, guarda a noi e assisti il tuo sacerdote. Aiuto, mamma! Ma come hanno potuto catturare anche te? Non c'era altra via per raggiungerli. Hai capito adesso? Sì, padre. Ma tu non dovresti essere qui. Dov'è? Dov'è Saluran?
Dov'è la principessa Saluna? Ti era stata affidata. Io ero... Avanti, capo. Conducila qui. Vieni avanti. Qual è il tuo nome? Saliura. Sei bella, Saliura. E giovane. Sarebbe un errore aggregarla alle nostre schiave, vero, capo? Tu sei veramente una creatura solare. Per questo servirai ad attirarci le grazie della dea della notte. Portatela via! Rallegrati, rallegrati, Alismoyab. Per molto tempo la nostra fonte di energia non correrà più il pericolo di esaurirsi. Abbiamo fatto molti prigionieri. Conducimi, voglio vederli. È solo questione di saper attendere. L'occasione verrà. Sono venuto qui per liberare te e il tuo popolo. L'ho giurato a tuo padre. Lo so, ma ascolta. Alzatevi! Alzatevi! Coraggio, sveglia! Sveglia! La festa è per voi! Forza! Ho detto di stare zitto. E chi parla? Finché la ruota girerà con questo ritmo, l'estrazione dell'oro e dei diamanti raddoppierà e tu sarai la regina più potente del mondo. Una regina così potente che un solo raggio di sole basta ad uccidere. Chi sono quei due, il nero e il bianco? Sono fortissimi. Forse gli uomini più forti del mondo solare li ha catturati il mio figlio Katar. Sei valoroso, Katar. Sarai tanto valoroso da vincere tu la prova che imporrò a colui che dovrà diventare mio sposo. Lo sarò, Alismoyab. È vero,
fortissimi e belli. Anch'io, Tula, anch'io. Non possiamo perdere un solo istante. Ascoltami, Banco. Domani ci sarà la festa del plenilunio. Quando cadrà la notte verranno a prendervi. Te e lui. Vi condurranno all'aperto. Mi ascolti? Sì, sì. Tu dovrai lottare, Banco. Chi? Io? Con lui. La regina vi ha visti. È stata colpita dalla vostra forza. Vuole vedervi lottare. Tutti gli uomini Talpa saranno là a guardarvi. Ma tu come lo sai? Sono la schiava della regina. E la principessa? Chi sei? Il figlio di Re Itur. La regina vuole sacrificarla domani. Maledetta! Dovete fuggire. Domani o mai più. Penserò io a tutto. Il Supremo Consiglio degli Anziani ha decretato che prima di offrire il sacrificio alla Dea della Notte, la vostra regina renda noto come intende scegliere colui che avrà il suo cuore e regnerà d'ora in poi al suo fianco. Mostrate il sacrificatore. Ebbene, ecco la mia decisione. Colui che in singolare combattimento, senza armi, lo vincerà, quello io sceglierò come mio sposo. Vuoi essere tu il primo, Katar? Egli dimentica che la sua ferita è ancora aperta. Si cimenterà come tu vorrai, ma alla prossima luna. C'è qualcuno che vuol tentare la prova? Io! Mm.
Per amor tuo, Alis Moyab, chiedo il privilegio di tentare. Sei così giovane. A te sia concessa una spada. Portate i prigionieri. La conoscete? È una principessa. Doveva diventare regina. I miei guerrieri muoiono per la loro regina. Voi siete belli, forti e immagino che siate anche valorosi. A voi concedo di combattere l'uno contro l'altro. E chi vincerà? Chi di voi due vincerà avrà l'onore d'entrare nella gabbia per difendere la principessa. È finita. Lasciami vincere. Se il bestione ti uccide, avanti, Bango! Avanti! Lasciami vincere, padrone! Non hai più paura? Sì, tanto, ma se il bestione ti uccide, i prigionieri sono perduti! Sapevo che eri forte. Allora tocca a te.
Non credevo che avresti vinto, Maciste. È tuo diritto diventare mio sposo, ma prima immolerai tu stesso la principessa alla dea della notte. La tua crudeltà è senza nome, Alice Moyab, ma io non ti temo. Tu pagherai il tuo peccato, donna maledetta! Prendetelo! Basta, sta per sorgere il sole. Rientriamo. Tanto tuo figlio e gli altri non torneranno più. Aspetta. Ascolta, viene qualcuno. È mio figlio Qatar. Qatar! Padre! Ma è mio figlio! Qatar! Presto! Presto! Figlio mio, presto! Gli altri non arriveranno in tempo. Ci ha sbaragliati tutti. Quell'uomo è invincibile. Qatar! Qatar, figlio mio! Il sole! Il sole! Vieni, figlio mio, dentro, presto, vieni.
È colei che custodisce le sacre acque del sole. Io te l'affido fino al mio ritorno. Vieni. Ti scongiuro, salva Lot! Abbi fede. Questo luogo è sicuro. Nessuno ha mai osato profanarlo. Non è la dimora di una principessa, ma potrai attendere tranquilla. La negligenza di quest'uomo è costata la vita a molti fra i nostri più valorosi. Se costui avesse vigilato come era suo dovere, Maciste non avrebbe potuto sfuggire e sottrarsi alla nostra vendetta. Sta a te, regina, pronunciare la sentenza. È colpevole. Al pozzo del sole. No, no. Al pozzo del sole, no! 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 Al pozzo del sole, no! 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 Al pozzo del sole, no! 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 Il sole, no! No! Il sole! Ho condannato lui. Ma anche voi siete responsabili dell'oltraggio che Maciste mi ha fatto. Quell'oltraggio sarà lavato col sangue, Alice Moyab. Ora che Maciste non è più qui, dimostri tanto coraggio. Tu, come capo dei guerrieri, sei il maggiore responsabile. Sarai giudicato dopo l'esecuzione della tua sentinella. No! Il sole, no! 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 Il sole, no! Non voglio morire! No! No! Sarà sempre così, finché non spezzeremo questa terribile schiavitù. È stato il destino dei tuoi padri e sarà il destino dei miei figli. No, non è così. È ora che tu sappia. Alice Moyab non appartiene alla nostra razza. La regina non è? Non è della nostra razza? È stata rapita bambina da un regno che abbiamo distrutto. Alice Moyab? Ma cosa dici? E lei lo sa? Non lo sa, né deve saperlo mai. Tutti coloro che conoscevano questo segreto sono stati uccisi. Io solo, oggi, ne sono il supremo custode. Può vedere il sole. Per questo, tu sposerai la regina. La nuova razza che nascerà da voi potrà finalmente vivere alla luce. I tuoi figli, i figli dei tuoi figli, saranno liberati per sempre da questo eterno buio. Basta! A suonare questo strumento. Dove hai imparato? Da bambina.
nel mio paese. Prima che tu lo distruggessi, Alice Moyab. Lo sai perché ho distrutto il tuo paese? E quello di tutte voi? Lo sapete? Distruggeremo tutta la gente che può vivere alla luce del sole. Perché noi siamo condannati a non vederlo mai. Tu l'hai visto il sole? Te lo ricordi? Dimmi com'è. È come una carezza d'amore. Alice Moyab. Giustizia è fatta. Quell'uomo è stato ucciso dal nemico sole. E ora, col tuo permesso, da dirti qualcosa che spero placherà la tua giusta ira. Parla. Ciò che devo dirti riguarda te solo. Mio figlio è già partito con i suoi guerrieri. Egli ha saputo che sta tornando Maciste. Lasciali il tempo di... Saprai che di tutti i tuoi sudditi, Qatar è il migliore, è il più valoroso e potrà degnamente sposarti. Concedo per tuo figlio il tempo di 3 giri di luna per portarmi la testa di Maciste. Se no, sarà la sua che cadrà. Svegli! Avanti voi! Veniate, calate! In marcia. La tua morte sarà uno spettacolo memorabile, Maciste. Morirai con i tuoi più cari amici, Bango e Lot. Portateli via! Oh.
Ti ringrazio, Katar. Mio figlio si è dimostrato degno di starti accanto a Ismoyab. Dove hai conosciuto quel negro? Avanti, parlo di Bango. Ci volevamo bene. Poi una notte la nostra tribù fu assalita. I tuoi guerrieri massacrarono tutti. Io fui trascinata qui con gli altri schiavi. Tu mi odi, vero Tulak? Avevo pensato anche di ucciderti. E cosa ti ha trattenuto? Il pensiero che anche tu sei infelice. È vero. A volte provo un'oscura nostalgia, come se non appartenessi alla mia razza. Come mi piacerebbe vivere libera, poter essere baciata dal sole come te. Tu ami quel negro, vero? Sì. Bango deve pagare con gli altri. Ma per farti contenta, affiderò la sua sorte al suo fortissimo amico. Sembra che la sua forza sia smisurata. Escogiterò un supplizio che ci permetterà finalmente di provarla. E se è veramente l'uomo più forte del mondo, chissà. Sarà uno spettacolo mai visto. Sei un genio, Ismoyab. Il popolo ricorderà per sempre questa esecuzione. E se il gigante resiste? Impossibile, perché la resistenza umana ha un limite. E il condannato è un uomo, non un dio. Fortissimo, ma al prossimo dovrà procedere.
Mio figlio è stato capace di catturare quell'uomo e di portartelo. Ricordalo, Alice Moyak. Non è stato facile vincerlo, posso assicurartelo. Guardate, è la fine. Alzati. Se resiste ancora un altro peso, ti concedo di portar loro da bere. Perdonami, Bango. Se questa volta non riuscirò a farcela. Non importa, padrone. Non ti preoccupare per me. Lot. Avevo promesso a Saliura di ricondurti vivo. E invece sono io a darti la morte. No, non sei tu, ma la perfida Alice Moyak. Addio, tu avrai il tuo posto nel limbo, accanto agli dei del bene. Sono pronto a scommettere che questo è l'ultimo peso. Scommessa facile, Katar. È l'ottavo peso e corrisponde alla fatica di 48 dei nostri soldati. È un vero peccato uccidere un uomo tanto forte. Se resiste ancora, gli concedo la vita. Per un giro di luna. Tutto insieme. Non resisto più. Cerca almeno di morire con coraggio. Sì, padrone. Padrone. Marco. Non ho più paura, padrone. Addio. Thank you.
Tulak. Tu. Che cosa vuoi da me? Seguimi. Puoi fidarti. Vedi questo diamante? È il più grosso del mondo. Ogni giorno ne strappiamo uno così dalle viscere della terra. Tu sarai mio sposo, regnerai al mio fianco. Sarai il più ricco fra tutti i re. Quante vite umane è costata questa ricchezza? E questi congegni? Dimmi, quali patimenti costano ogni giorno ad altre creature umane? Come puoi pensare che io divida con te un trono che si regge sul sangue, sull'oppressione dei propri simili, sull'ingiustizia, su un potere crudele? Non sono io che desidero questo potere. Sono nata regina. Detesto queste tenebre. Detesto questa clausura. Perché non ti ribelli? Perché non fuggi? E come potrei? Il sole mi ucciderebbe. Io sono condannata a non vedere mai la luce. Ma se tu accetti di diventare mio sposo, i miei figli saranno liberati per sempre da questo buio eterno. La regina ci ha tradito. Deve morire. Se io ti sposo, libererai i prigionieri e gli schiavi? Sì, farò tutto quello che vorrai. Anche se dovessi fermare la grande ruota che muove tutti i meccanismi. Anche se dovessi morire. Corso un pericolo mortale, Arismoyab. Costui, il custode dei sacri leoni, è il solo colpevole. Deve pagare! Non è vero! E io lo uccido! Mia regina! Dovrei condannarvi tutti per la vostra negligenza.
Non è soltanto la fuga dei sacri leoni. Anche il prigioniero avevate fatto fuggire. Ma questa volta, non volendo, mi avete evitato una fine atroce. Sono costretta a perdonarvi. Cab, conduci il prigioniero nell'alloggio che la regina riserva ai suoi amici. Ecco, questo è l'alloggio che la regina ti ha destinato. Tutto è pronto. Dovrai fare in modo, tu, Qatar, che non resti traccia del suo corpo. Mia regina, Cab ti fa dire, parla! Batista è fuggito! Hai mal riposto la tua fiducia, Alis Moyab. L'ordine di non vigilarlo l'hai dato tu. Non è possibile. Non può essere fuggito prima di... L'amore è più forte di ogni cosa. E Maciste è innamorato. Di chi? E hai bisogno di domandarlo. Di Saliurà, la principessa che gli ha sottratto al tuo sacrificio e che è andato a nascondere chissà dove. Allora? No, nessuna traccia. Non abbiamo visto neppure che direzione ha preso. Se almeno sapessimo il suo nascondiglio. C'è chi lo sa. Allora? Avanti, parla! Qual è il rifugio di Saliurà? Dov'è fuggito, Maciste? Tu lo sai! È inutile, così è inutile. So io il mezzo per farlo parlare. Thank you.
È stata una fuga perfetta. La sentinella uccisa, tutto in piena regola. Bravo, ci sarei cascata anch'io. Del corpo non resterà alcuna traccia. E la regina non saprà mai la verità. Andiamo, vieni. Perché? È lei che ha tradito. Lei che ha liberato Lot. Lei che ha fatto fuggire Maciste. Tulak. Ascoltami bene, Tulak. Lo libererò subito. Se tu mi dirai dove è il rifugio di Maciste e Sagnura. Io non lo so. Pensaci bene, Tulak. Non lo so, te lo giuro. Vuoi salvarlo? Sì. Allora persuadilo a parlare. Lui lo sa. Sei così crudele, Bango. Non vedi quanto soffre? Allora, vuoi che continui? Vuoi parlare? Continua! No! Basta! Vi dirò tutto! No, basta! Vi dirò tutto! Che la mia scorta si tenga pronta a partire. Parla. Sagnura, la principessa della grotta della cascata. Perdonami, Tulak. Perdonami, Tulak. Ma cosa speri di fare? Raggiungerli. Vendicarmi. Ucciderli con le mie mani. L'alba è vicina. Sarebbe un suicidio. E tu saresti quello che vuol dividere il trono con me? A cavallo! Perché non obbediscono? Chi ama la sua regina la segua! Thank you.
siete liberi! Andate! Se la ruota è ferma, nessuno potrà uscire. Siamo tutti in trappola. Ci penso io alla ruota. Solo? Sì, solo. Va! Che succede? Che succede? Ci hanno travolti. Magister li ha liberati tutti. Da. Via di uscita! Padroni, siamo rinchiusi per sempre! Bango, chiama gli altri e portatemi tutte le catene che trovate. Sì, padroni. Corri! Fermiamoci! Dobbiamo affrontare la montagna senza cavalli. Siamo ancora in tempo, se vuoi, per tornare indietro. No! Il sole sorgerà fra poco, pensaci. Lasciami. Troviamo almeno un rifugio prima che sia troppo tardi. Lasciami. La vita per me non ha più nessun valore finché la mia sete di vendetta non sarà placata. Alismo ya. Alismo Yab, perdonami Alismo Yab, ma ho l'ordine di ucciderti. Colpisci allora, che cosa aspetti? Perché non lo fai? Cosa vale ormai? Presto ci ucciderà il sole. No! Del no! Tu non sei della nostra razza. Tu non appartieni al regno delle tenebre. Il sole
non ti è nemico, addio! Voglio aiutarti. Non hai più paura? No. Va allora. Thank you.
No, non verrà. Non verrà più. Chissà che cosa ne sarà di Lotto. Tu non conosci Maciste. Ti assicuro che mantiene sempre le sue promesse. Il cuore mi dice che egli verrà. Io lo sento. Alismoyam. Che cos'hai lì? Diamanti, padrone. Li ho presi agli uomini talpa. Saliurà, Lot. Regnerete felici insieme nella giustizia. Bango, quelle ricchezze serviranno a ricostruire la loro città. Che gli dei della luce vi siano propizi.